Chi sono veramente? Dentro l'io? Vedere se stesso è capire l'inferno? Vorrei che il me incenerisca, si sperda. Passeggio lungo i labirinti dell'intestino, vedo l'infinito cimitero d'animali che giorno per giorno divorato. I piedi calpestano il tanto consumato, per lo più l'inutile divenuto merda. Quale male si è impossessato di me? Stanco del lungo tormento lo mordo, prendo a sassate la coscienza. Lui ride della mia lapidazione. Continua ad agire senza pietà. Stravolto convulsamente grido, avrò tempo per tornare indietro. Adesso sì, bisbiglia l'angelo custode. Il peccato da espiare durerà un'eternità.